Questo è il nostro frigorifero, ci abbiamo la birra, ci abbiamo il crotino. Questo è l'oliveto che mi ha lasciato mio padre, anzi ci ha lasciato, noi siamo quattro fratelli, ci ha lasciato tutti, poi per motivi di lavoro, ci siamo allontanati, purtroppo la Calabria è così, dobbiamo lasciare la nostra terra. Io ho voluto tramandare queste cose, voglio tenerle anche per i miei figli, per dare un esempio ai miei figli che una volta i nostri genitori veramente lo facevano con sacrificio, tutto a mano, adesso la tecnologia è andata avanti, abbiamo i trattori, abbiamo tutti scuotitori diversi, ed io questi sacrifici che ha fatto mio padre e mia madre li voglio tenere veramente nel cuore, tenere le piante che una volta mio padre le accarezzava le piante così, e anche io oggi tramando questa cosa, mi fa piacere e penso che tutti sono orgogliosi di un genitore quando lasciano anche un piccolo bicchiere. Grazie ragazzi, ciao. Questo è il nostro frigorifero, abbiamo la birra, abbiamo il crotino, poi abbiamo il vino che diciamo che ce l'abbiamo già bevuto, di nuovo metto nel frigo il frigorifero, vedi? Sì, purtroppo ci siamo bevuti tutto, questo è un frigorifero si chiama zoppas, frigorifero zoppas, sapete che significa zoppas? Sapete che significa zoppas? Cioè quando bevi poi devi zoppicare. la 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 E l'amore che non mi manca, è di grana nella banca d'abbastanza, ho tutto quello che si può desiderare, anche la Maria che in Italia è meglio evitare. Salve a tutti, sono un meridionale, mi piace l'accento delle belle donne cantare, specificamente calabrese me ne vanto, naturalmente con la chitarra muove e canto una canzone specificata con lo dialetto uguaglio, scusati io si parlo un po' così, voglio soltanto solamente ricordare la terra mia che non sa da mai scordare. Cara Calabria bella, cara Calabria mia, tu sei la terra del cuore, tu sei la terra dell'amore, col tuo profumo del mare e la tua luce del sole, hai fatto tutti innamorare. Un meridionale quando vai in vacanza, errebbe freddo a tutto il cielo in una stanza, perché ha bisogno soltanto di tre parole, che sono sole, mare e amore. Perché non ci piace fare l'amore, perché noi siamo cosi di cuore, ci viene da tre lettere spontanei con la gente, non ci lasciamo mai ingannare l'apparenza, perché su Motivua non ne chiamano i terroni, e chi ne ne chiamano i nordisti polentoni. Il grande rino gattuso lo ha detto pure, il terrono vuol dire amare le proprie culture. Cara Calabria bella, cara Calabria mia, tu sei la terra del cuore, tu sei la terra dell'amore, col tuo profumo del mare e la tua luce del sole, hai fatto tutti. Il cuore del frigorifero Zoppas, è questo il cuore, finisce subito, Zoppas, bevi e zoppiche, ed è vero, purtroppo, ciao ragazzi.